Ehi signore, guarda in un nuovo cane. Oh, com'è carino. Ma non c'è nessun cane qui. Joe, hai mangiato tutto il mio sandwich? Sono io il tuo sandwich. Tenimi questo. Grazie. Ehi, amico, fermati, fermati, torni a te. Non fare così, ti prego. Stupida gravità. Addio mondo. Ok, ciao Jim, dove vai Joe? Oh, oh no, non pensavo tu intendessi questo. Cos'hai sulla faccia? Era dolore. Ma che cosa stai facendo? Che sta succedendo? Sto picchiando la tua insalata! Ok, figliolo, non toccare quel cactus. Tu per me sei morto! Cara, perché il bambino va a fuoco? Devi comprarmi più gioietti! Non pensarci neanche. Ehi ragazzi, ragazzi! Guardate la mia nuova videocamera! Ma questa non è una videocamera! Muori, patata. Mi piacciono i treni. Oh, no, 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 aspetta! Ah! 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 Ah, ah! Ah! Grazie a tutti.